Guarda quelle però lo vorrei anch'io. Paure quelle di Vignano. No, io no. In realtà come si chiamava? Hai mai visto il libero sicurezza del matrimonio egizio? Quelle che mettono i... Quelle... C'erano i nostri amici del Monteradino. Strano che non ci sia la Kawasaki, la Suzuki, la Yamaha. No. C'è la mia Augusto, c'è Ah, Gigi, andiamo dall'assicurazione. A me piace quello lì, non mi piace l'altro. Adesso c'è tanto. L'ho visto prima. Però con la tutina le noti di più.